negli abbracci forse nati o dolcissimi non era il tuo corpo che cercavo bensì la tua anima i tuoi sentimenti i tuoi sogni le tue poesie e forse è vero che quasi mai un amore ha per oggetto un corpo spesso si sceglie una persona per la malia inesplicabile con la quale essa ci investe o per ciò che rappresenta i nostri occhi alle nostre convinzioni alla nostra morale forse non ero innamorata di te o non volevo esserlo forse non ero gelosa di te o non volevo esserlo forse mi ero detta un mucchio di verità o menzogne ma una cosa era certa ti amavo come non avevo mai amato una creatura al mondo come non avrei mai amato nessuno una volta avevo scritto che l'amore non esiste e se esiste è un imbroglio che significa amare significa ciò che ora provavo a immaginarti in pietrito per dio con lo sguardo di un cane preso a calci perché ha fatto pipì sul tappeto per dio ti amavo per dio ti amavo al punto di non sopportare l'idea di ferirti pur essendo ferita di tradirti pur essendo tradita e amandoti amavo i tuoi difetti i tuoi errori le tue bugie le tue bruttezze le tue miserie le tue volgarità le tue contraddizioni il tuo corpo e forse il tuo carattere non mi piaceva né il tuo modo di comportarti però ti amavo di un amore più forte del desiderio più cieco della gelosia a tal punto implacabile a tal punto inguaribile che ormai non potevo più concepire la vita senza di te ne facevi parte quanto il mio respiro le mie mani il mio cervello e rinunciare a te era rinunciare a me stessa ai miei sogni che erano i tuoi sogni alle tue illusioni che erano le mie illusioni alle tue speranze che erano le mie speranze alla vita e l'amore esisteva non era un imbroglio era piuttosto una malattia e di tale malattia potevo indicare tutti i segni i fenomeni se parlavo di te con gente che non ti conosceva o alla quale non interessavi mi affannavo a spiegare quanto tu fossi straordinario e geniale e grande se passavo davanti a un negozio di cravate e camice mi fermavo distinto a cercare la cravatta che ti sarebbe piaciuta la camicia che sarebbe andata d'accordo con una certa giacca se mangiavo al ristorante sceglievo senza accorgermene i piatti che tu preferivi e non che io preferivo e se leggevo il giornale notavo sempre la notizia che a te avrebbe interessato di più la ritagliavo e te la spedivo e se mi svegliavi nel cuore della notte con un desiderio o una telefonata beh mi fingevo più destra di un fringuello che canta al mattino